Questa è la canzone Facciamo il video, va bene? Siamo pronti? 1, 2, 3 Si è bruciato Si è bruciato Si è bruciato Si è fatto male Qui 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 Chiamo la guardia medica E il medico è vivo Il dito si Il dito si Il dito si Sembrato Satchito E lui Pinchero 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 Il dito Tu sei Il dito 2, 0 6 E i pezzettini Piano piano Un coltetone finalmente ciclo Eeeh Come fai il dito? Finalmente lo muovo Non è più bruciato E' zaro quel dito Per un dito Per un dito Nel fornello Chi si è bruciato? Zio Nello Per un dito Nel fornello Si è fatto male Chi amo? La guardia medica Il medico è arrivato Il dito si gonfiava E lui Si piangeva Come faceva? Zio Salute Ma dopo un po' Quel dito Pio oooore Piusciapiaaa Ufff Mh